Scusa, scusi, scusi, era il mio Non me la metto a zuccherato però Non ci si comporta Non ci si comporta Non ci si comporta Non ci ha la zuccheri Non ci ha la zuccheri Non ci ha la zuccheri Fiammolo un caffè, no? Ma guarda il tuo caffè Spacchiato Spacchiato Ci vuole la zucca Ma questo altro lo devo zuccherare per noi Sì Ah Ah Non lo ha zuccherato Ah Ah Non lo prenda, nel frattempo Allora Sì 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 La prossima volta lo dovrebbe zuccherare Sì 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 È zuccherato Sì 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 al vivo 3 cosa lo zuccherato no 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 te lo pepino grazie ah lo zuccherato però no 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 me lo comete me lo comete io Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.